Gastone, una satira efferrata al bell'attore fotogenico, affranto, consunto, pallido, di cibria, di vizio, vuoto, senza orore di sé stesso. Se l'ipotefosi del sentimento personale, prostergando i prologomini della subcoscienzia, fosse in grado di reintegrare il proprio subietivismo alla genesi delle concominanze. Gastone, tu sei del cinema il padrone. Gastone! Gastone!